Buongiorno a tutti, oggi parliamo di bruxismo. Allora, definizione. Il bruxismo è un'attività dei muscoli masticatori caratterizzata da contatto dentale ripetitivo o sostenuto o da contrazione o spinta della mandibola. Allora, il bruxismo è praticamente lo sfregamento violento e rumoroso dei denti dell'arcata inferiore contro quelli dell'arcata superiore della durata di alcuni secondi o anche di più, purtroppo. Molti ormai purtroppo lo conoscono, è difficile trovare in poltrona qualcuno che non sa di che cosa parliamo quando nominiamo la parola bruxismo. Allora, ritornando sul bruxismo, diciamo che è una parafunzione, ovvero un movimento non finalizzato ad uno scopo. No, non è come la masticazione, ad esempio, no? La masticazione è un movimento finalizzato appunto alla masticazione del cibo e invece il bruxismo non ha alcun fine specifico. Spesso è riscontrato in pazienti che hanno problemi occlusali oppure che assumono dei farmaci specifici come ad esempio gli antidepressivi, neurolettici, antipsicotici, oppure che hanno malattie neurologiche specifiche come quelle che sono caratterizzate da movimenti muscolari involontari, oppure li ritroviamo anche in pazienti, e questa è la situazione più comune, che hanno dei particolari stati emotivi come stress, tensione emotiva, rabbia, aggressività oppure ansia. Al bruxismo solitamente si associano spesso delle limitazioni dei movimenti della mandibola, chiaramente dolori, scrosci, click, quindi disfunzioni dell'articolazione temporomandibolare, l'articolazione della mandibola. Poi abbiamo anche cefalee, emicranie, ronzia, acufeni, quindi quei rumori agli orecchi, però possiamo ritrovare anche gengiviti, parodontiti, usure delle superfici dentali, erosioni cervicali, quindi quelle vicine al colletto, abbastanza marcate. Lo stress, ricordiamo che non è la causa scatenante, ma può essere sicuramente un fattore che va a peggiorare tutta la situazione. Ricordiamo e sottolineiamo che il bite non è la medicina al bruxismo, ma è semplicemente uno strumento che va a limitare i danni provocati dal bruxismo, quindi andando a proteggere in modo molto importante i tessuti duri della bocca, quindi i denti, ma anche le mucose. Sicuramente una visita accurata in poltrona con il dentista può andare a evidenziare molti aspetti specifici che possono essere gestiti con una riabilitazione muscolare, anche per ricevere consigli su nuove buone abitudini e l'eventuale sostituzione o rimodulazione di magari farmaci che sono assunti per una patologia in atto e molto altro ancora. La situazione chiaramente richiede sempre molta attenzione, perché nel tempo possono verificarsi numerosi problemi irreversibili non solo a carico della bocca. Quindi è fondamentale parlarne quanto prima con il dentista per trovare la soluzione migliore nel minor tempo possibile. Avete sentito quante cose ho nominato prima tra gli effetti, diciamo, collaterali della situazione del bruxismo, quindi è molto importante prenderla in considerazione, non trascurarla, perché comunque i danni provocati dal bruxismo purtroppo sono permanenti e non reversibili, quindi proteggete i denti prima che potete, nel caso che vi siate resi conto di attraversare un periodo in cui vi sembra di stringere forte i denti oppure di sfregarli tra di loro. Solitamente ve ne accorgete alla mattina al risveglio avendo un pochettino di tensione muscolare nella zona della faccia. A volte ce ne rendiamo conto anche da piccoli dolori al collo, alle spalle, ma anche alla schiena, che magari prima non c'erano in un periodo particolarmente faticoso, un periodo particolarmente stressante. C'è il rimedio, c'è chiaramente il dentista che deve valutare la situazione, voi che dovete essere consapevoli di quello che state provando, di quello che state attraversando, e poi esiste lo strumento che è il bite, che può aiutarvi sicuramente a risolvere buona parte di tutti i problemi che state avendo nel periodo. Io vi invito a inviarci messaggi per approfondimenti, chiarimenti o quello che volete. Trovate tutti i contatti in descrizione. Vi auguro una buona giornata e ci vediamo alla prossima.